C'è uno lì sopra Danno da caduta su sto gioco? Non c'è Immagino da sapere Sì Motto Averro per l'agite Let's go Let's go Welcome to the lobby Facciamo questo Lancia granate Potenziamo l'assalto Pozioni per l'armatura Per la vita Abilità di movimento E cominciamo tutto a craftare qua C'è qualcuno qui? Fatto A post Scendiamo Uh armatura dorata Togliamo tutto Eccolo eccolo Ma c'è un altro qua C'è un botto Sicuro C'è un altro C'è un altro qua Non si voleva Facchiappa Potremmo fare una cosa De sto tipo Guardate Così Andiamo qua Switchamo Questo lo Togliamo Bene bene Quello che speravo E adesso ci andiamo a potenziare Ehm Questo Gli scarponi così andiamo più veloci Hanno aggiornato la mappa Hanno messo dei luoghi nuovi Dei luoghi vecchi Insomma ci hanno lavorato sopra Meno male E hanno messo pure i pezzi Dell'armatura Che prima non c'erano Prima c'erano le rune Adesso ci sono i Gli avambracci La corazza Gli scarponi E l'elmetto Questo è quello speciale Ecco le armi antiche Le armi antiche No non posso aprirlo Ho faccio tutto Vai lobby Let's go No perché ho venguto la pozione È inutile È stato inutile Quello che ho appena fatto Allora Apriamo sto forterre speciale Che ci sono le armi antiche Allora Apriamolo Apriamolo Facciamo che esce fuori Scarponi antiche Rorriamo Rorriamo Mamma mia Devastante Hopì Hopì Raga pure gli scarponi Hopì Hopì tutto quanto Come si chiama poi questa Arpa antica Body blaster E gli scarponi Come le hanno chiamate Queste antiche Vabbè E gli scarponi antiche E gli scarponi antiche E gli scarponi antiche E gli scarponi antiche No adrenalina Rush No adrenalina Adesso Ok Let's go Ci vuole la manna in lobby Ci vuole la manna Siamo rimasti in 4 No Siamo rimasti in Un'epico Un'epico Un'emba Un'emba Via, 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 via Sopra, sopra, all'altezza, prendiamoli che l'altrezza, l'altezza? Sì, l'attrezzo che stavo di Calma, calma Let's go ski, let's go, sì, è così, ero così concentrato che mi ero accorto di essere rimasto a fare un uno contro uno Let's go ski, let's go, sì, è così Let's go ski, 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 let's go